Quelli che non sanno di non sapere di Antonella Pederiva. L'uomo comune, una notevole purtroppo parte di popolo, vive senza coscienza, convinto però della bontà del suo esistere. Non sa di non sapere. Se lo stupido sapesse di essere stupido non sarebbe più stupido ma intelligente. Chiunque dica di non sapere sa, perciò non è stupido. Stupidi sono solo quelli che non si mettono mai in dubbio, i certi delle loro certezze. Il dubbio è quello che il potere, i regimi, le dittature temono di più, perché il dubbio è prova certa di intelligenza. Sono gli ignoranti che hanno sostenuto tutte le nefandezze del passato, gli ignoranti e gli ignavi. Diceva Socrate, è sapiente solo chi sa di non sapere, non chi si illude di sapere e ignora così perfino la sua stessa ignoranza. Grazie a tutti.